Située à 517 mètres d'altitude, à 12 km au nord de Bordighera dans la province italienne d'Imperia, la principauté de Seborga s'étend sur une superficie de 12 km². À l'entrée du bourg, le visiteur est accueilli par une petite chapelle dont la construction remonte au XIIIe siècle, mais rénovée depuis. Cette église est dédiée à Saint Bernard de Clairvaux, le moine prédicateur qui, en septembre de l'an 1118, sera à l'origine de la création, ici à Seborga, de l'ordre des pauvres chevaliers du Christ. 8 siècles et demi plus tard, le peuple souverain de la principauté choisit à l'unanimité son prince, Giorgio Carbone, qui prend le nom de Giorgio Ier. C'est en suivant un dédale de ruelles que l'on arrive devant le palais qui, aujourd'hui propriété privée, garde très peu de son ancienne structure du château des moines. Sono uomini sopra i destrieri che portano mantelle bianche, folate, folate di vento, cancellano antichi sentieri. Un grido si leva, o è un canto, e il pianto rimane quaggiù. En remontant la rue Zecca, on arrive sur la petite place de l'église qui, ancien cloître du monastère, offre aux visiteurs un endroit reposant et apprécié pour l'ensemble architectural qu'il présente. A Seborga si ferma il vento che va ad oriente. Construite en 1600 et dédiée à Saint-Martin, évêque de Tours, l'église paroissiale offre une façade remarquable avec ses fresques peintes sur toute sa surface. C'est ici, sur ce parvis, que va se dérouler la cérémonie d'adoubement des nouveaux chevaliers, présidée par le prince, son Altesse Sérénissime Giorgio Ier, en présence de nombreux invités, médias et représentants d'autres ordres de chevalerie. Di vento cancellano antichi sentieri, un grido si leva, o è un canto, e il pianto rimane quaggiù. C'est au départ du palais, en suivant la rue Zecca, que les postulants au titre de chevalier, accompagnés par leurs parrains, arrivent en procession sur le parvis de l'église. Questi cavalieri vengono uniti da Godefroy de Bouillon
chiama suo fratello, che è gran maestro dell'ordine di Sio, che si chiama Eustache de Bouillon, scelgono i condottieri della prima crociata, sono i croce segnati cosiddetti. Partiranno a grido di Deus lo vult, Dio lo vuole. Noi personalmente non siamo molto convinti che la famosa guerra santa fosse una guerra santa. Le guerre secondo me non sono mai sante. Comunque sia, il cavalierato da quel momento piglia la sua itinerante forza sino a che nel 1100 Godefroy de Bouillon viene eletto re di Gerusalemme e non accetta, muore, e verrà fatto re di Gerusalemme un altro suo fratello di Eustache, che era maestro dell'ordine di Sion, che si chiama Baudouin, che diventerà Baudouin Ier, il primo re di Gerusalemme. Nel 1108 questi cavalieri di Sion vengono chiamati da Baudouin Ier, vengono chiamati i cavalieri del Tempio. Cambiano ancora nome col vescovo di Chartres, verranno chiamati i poveri soldati, alla concezione di Dio e dello Spirito Santo che riporta l'uomo al Padre, è la concezione di Dio e dello Spirito Santo che riporta l'uomo al Padre. Sia fatta la volontà di Dio. Tu hai letto e compreso il giuramento che è stato, sei pronto a ripetere ad alta voce? Altezza Serenissima, questo è Andrea Trichet, l'abbiamo esaminato e riteniamo che sia degno di entrare a far parte del nostro ordine. Ti preghiamo di volerlo investire cavaliere. Andrea, notre consul à Rasbrin. Bien sûr. Dalla volontà di questo. E allora io ti investo nel nome del Padre, della concezione di Dio e Gesù e dello Spirito Santo che porta l'uomo al Padre. Sia fatta la volontà di Dio. Tu hai compreso il giuramento che ti è stato richiesto. Sei pronto a giurare ad alta voce? Sai, in Deutsch, lo giuro o in italiano? Noi abbiamo sentito. Allora, hai compreso il giuramento che ti è stato richiesto? Altezza Serenissima, questo è Conrad Renard che noi abbiamo ritenuto meritevole di entrare a far parte del nostro nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo i nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Il Signore Dio Onnipotente, per intercessione del nostro Padre San Donato, conceda a voi più presenti la sua santa benedizione, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, che ci accompagni ogni giorno, ogni ora, nella nostra vita terrena. Sia lodato Dio. Sempre sia lodato. Cavalieri, tirate fuori il credo. Chacun en sa langue. Io credo in Dio Padre, nella concezione di Dio Gesù e nello Spirito Santo che riporta l'uomo al Padre. Credo in Dio Onnipotente, Signore dell'universo, e
a Lui mi sono sottomesso nell'umano percorso a cui sono stato destinato e ne accetto nel bene e nel male il travaglio esistenziale, fino alla morte del corpo che ci riporta alla vita eterna. Credo in Dio onnisciente, che ci guida dall'alto e al servizio mi pongo per onorare con fatti e parole la strada tracciata dai padri. Credo a Dio immensamente buono e alla sua grande clemenza pongo le mie debolezze di uomo e le umane miserie dalle quali non so sovrastare. E giuro, Signore, che mai lusinghe del potere maligno potranno sviare la fede che è in me, e umilmente mi pongo al servizio di chi soffre e alla difesa dei deboli. E giuro, Signore, di seguire l'esempio dei cavalieri che mi hanno preceduto come povera milizia di Cristo, e che contro i soprusi alzerò la mia spada, affrontando orgogliosamente la morte se avviene in tuo nome. Amen. La cérémonie d'adoubement terminée, tous les chevaliers et leurs invités vont assister à une messe solennelle, soulignant ainsi leur appartenance à un ordre fondé par le religieux le plus important de son époque, Bernard de Clairvaux, qui par la suite sera sanctifié. Nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Enfin, à l'issue de cette messe, les cérémonies du jour vont se terminer par une procession de la statue de Saint-Sébastien qui, avec Saint-Bernard et Saint-Martin, est le troisième saint patron de la principauté et dont la fête est fixée au 20 janvier, c'est-à-dire aujourd'hui.